fisarmonica e quindi prenderanno parte nello spazio destinato ai musicisti. E poi eccoli, i ragazzi, le ragazze, gli uomini, le donne dell'associazione Nuraghi, e non solo, perché adesso, ecco, fate un applauso bello, io vorrei che mi aiutaste, insomma, a ringraziarvi, abbracciarvi tutti, ma una delle cose belle dell'associazione culturale folclorica I Nuraghi è anche quella intanto di aver fatto, insomma, questa scelta di recuperare tutte le esperienze, espressioni coreutiche del territorio sestese, dell'area del Campidano qui in generale, il lavoro sull'aspetto etnografico, quindi tutto l'apparato vestimentario, i monili, i gioielli, tutto quello che è la ricchezza, insomma, del vestire del passato sestese, ma ha una bella collaborazione anche con altre associazioni, quindi condividono gli stessi interessi, le stesse passioni. Allora spesso capita che dentro l'associazione Nuraghi ci siano degli amici che si vogliono unire, che vogliono condividere il ballo popolare, un ballo che noi chiamiamo semplicemente ballebrazza, ma che in realtà dal punto di vista strumentale è un uviorassio, ed è bella questa concordia fra lo strumento madre del tricalamo delle launeddas e quello strumento moderno di importazione che è stato capace attraverso una trasposizione di riproporre tutte le frasi, le nodas delle launeddas e della fisarmonica. La fisarmonica suonata da Celio Mocco, la launeddas da Gianluca Piras, su ballebrazza invece è quello vostro, quello di Sesto.
Fate bene ad applaudire così calorosamente l'associazione Gruppo Folk Nuraghi e gli amici che la frequentano e avete visto come nel ballo di piazza, su un ballo semplice, da solo, senza nessuna particolare coreografia aggiunta, eccetera, diventa uno spettacolo straordinario, lo spettacolo della tradizione popolare, dove ciascuno esprime attraverso il proprio passo, il proprio movimento, la propria figura, la sua relazione con la danza tradizionale, ed è veramente questo uno spettacolo straordinario della nostra cultura popolare. Grazie per tutto questo, grazie infinite. Vorrei ringraziare la parte musicale.